Taci, sulle soglie del bosco non odo parole che dici umane, ma odo parole più nuove, che parlano gocciole e foglie lontane. Ascolta, piove dalle nuvole sparse, piove sulle tamerici salmastre ed arse, piove sui pini scagliosi ed irti, piove sui mirti divini, sulle ginestre fulgenti di fiori accolti, sui ginepri folti di coccole aulenti, piove sui nostri volti silvani, piove sulle nostre mani nude, sui nostri vestimenti leggeri, sui freschi pensieri che l'anima schiude novella, sulla favola bella che ieri ti illuse, che oggi mi illude, oh Ermione. Odi, la pioggia cade sulla solitaria verdura con un crepitio che dura e varia nell'aria secondo le fronde piurade, merrade, ascolta. Risponde al pianto, il canto dell'ecicale, che il pianto australe non impaura né il ciel cinerino, e il pino ha un suono, e il mirto altro suono, e il ginepro altro ancora. Strumenti diversi sotto innumerevoli dita, e immensi noi si hanno nello spirito silvestre, d'arborea vita viventi, e il tuo volto ebro e molle di pioggia come una foglia, e le tue chiome auliscono come le chiare ginestre, oh creatura terrestre, che è inumermione. Ascolta, ascolta, l'accordo delle aeree cicale, a poco a poco più sordo si fa sotto il pianto che cresce, ma un canto vi si mesce più roco, che di laggiù sale dall'umida ombra remota. Più sordo e più fiocco, s'allenta, si spiglie. Solo una nota ancora trema, si spiglie. Risorge e trema, si spiglie. Non sode su tutta la fronda crociare l'arcente a pioggia che monda, il crocio che varia secondo la fronda più folta, min folta, ascolta. La figlia dell'aria è muta, ma la figlia del limo, lontana, la rana, canta nell'ombra più fonda, chissà dove, chissà dove. E piove sulle tue ciglia, ermione, piove sulle tue ciglia nere, si che parto pianga, ma di piacere, non bianca, ma quasi fatta virente, par da scorza tu esca. E tutta la vita in noi fresca, olente, il cuor nel petto è come pesca intatta, tra le palpebre gli occhi son come polle tra l'erbe, i denti negli alveoli son come mandorle acerbe. E andiam di fratta in fratta, or congiunti or disciolti, e il verde vi corruge, c'allaccia e malleoli, c'entrica ai ginocchi, chissà dove, chissà dove. E piove sui nostri volti silvani, piove sulle nostre mani nude, sui nostri vestimenti leggeri, sui freschi pensieri che l'anima schiude novella sulla favola bella che ieri mi illuse, che oggi ti illude, oh, ermione. grazie a tutti i nostri spettatori che l'anima schiude novella, grazie a tutti i nostri spettatori che l'anima schiude novella,